Buongiorno a tutti, ben ritrovati, rieccoci in diretta nella prima edizione dei nostri telegiornali per raccontarvi le notizie principali della giornata. Abbiamo tanta cronaca, aggiornamenti su fatti che vi abbiamo raccontato nei mesi scorsi, vi parleremo ancora di furti, vi parleremo delle indagini dopo le scritte contro la polizia che erano apparse a Padova. Insomma, abbiamo tanta cronaca come sempre in primo piano, e la cronaca ci porta proprio dal nostro Lucio Zanato, che si trova davanti al Tribunale di Treviso perché nel pomeriggio è attesa la sentenza del processo nei confronti di Massimo Pestrin, accusato di aver ucciso nel 2023 il fratello e la cognata. Buongiorno Lucio, raccontaci tutti gli aggiornamenti. Buongiorno Francesca, buongiorno ai telespettatori di Antenna 3. Sì, allora l'aggiornamento è, come hai detto tu, che solo verso le 16 sapremo quale sarà il destino di Massimo Pestrin, 52 anni, ex guardia giurata, che il 3 maggio del 2023 uccise con ben 19 colpi di pistola il fratello Lino e la cognata Rosanna Trento. Secondo la sua mente, responsabili di essere a conoscenza delle infedeltà della ex moglie e di non averlo mai informato di questo. E proprio questa, diciamo così, è stata la linea che ha sempre portato avanti nel corso del processo, che appunto oggi vedrà naturalmente la prima sentenza. Ricordiamo che rischia circa 20 anni di reclusione, visto che ha ceduto, diciamo, è stato preferito il rito abbreviato. Che cosa è successo sostanzialmente il 3 maggio del 2023 nella casa della famiglia dei coniugi Pestrin in via Monsignor Breda, appunto a Paese? Sostanzialmente Massimo Pestrin, dopo la separazione, aveva avuto anche lo sfratto, aveva perso il lavoro, era ex guardia giurata, e il fratello l'aveva nel 2022 come dire, l'aveva accolto in casa, aveva cercato di aiutarlo. Poi naturalmente con il tempo la convivenza era diventata sempre più difficile e probabilmente è quella la molla che poi ha fatto scattare tutto quanto. Nel corso delle varie requisitorie, appunto, la difesa ha cercato di porre tutto su un vizio di come dire, una semi-infermità mentale, anche se a quanto pare, insomma, il giudizio verterà molto di più per i dissidi, diciamo, che si sono venuti a creare proprio tra parenti. In ogni caso la sentenza, come detto prima, sarà pronunciata, l'udienza è prevista per le 15, l'aula è prevista per le 15, mentre la sentenza dovrebbe essere emessa dopo circa un'ora, in genere di Camera di Consiglio. Dopodiché tutti gli ulteriori particolari ve li racconteremo nel telegiornale della sera. A te la linea. Detto questa sera nei nostri telegiornali, quella che sarà la sentenza attesa intorno alle 16 in tribunale a Treviso. Adesso ci spostiamo in provincia di Rovigo con la tragedia di Ariano nel Polesine. Nei figli piccoli trovarono la pistola nel suo comodino e per gioco spararono alla madre uccidendola. L'82enne proprietario dell'arma, padrone di casa e vicino della vittima, è stato condannato in primo grado a 2 anni e mezzo di reclusione. Mi hanno chiamato i bambini, io ero lì in garage, poi mi hanno chiamato loro. Non c'era niente vicino al corpo, vicino al corpo c'era niente al momento. Io penso che ha battuto la testa, perché adesso non sapevo altro dopo, dai. E non c'era sangue? No, dopo l'ho girata, quando l'ho girata aveva sangue. Ha sangue dietro la testa, quindi? Sì, qua. Le parole di Giacomo Stella poche ore dopo la tragedia della morte di Erchia Annui, la 31enne uccisa da un colpo di pistola nella casa dove viveva con i figli piccoli ad Ariano nel Polesine. Era il 29 marzo 2023 e in quel momento la vicenda aveva ancora i contorni del giallo, ma non passò molto tempo prima che l'atroce verità venisse a galla. La donna era stata vittima di un terribile gioco. Il figlio più piccolo di 8 anni le aveva sparato usando una pistola Beretta calibro 6,35 che aveva preso con il fratello di 11 anni nell'abitazione vicina del
del padrone di casa, proprio lui, Giacomo Stella. Soltanto l'attacco, poche ore dopo, aveva dimostrato come quella che poteva sembrare una ferita da caduta era invece la conseguenza di un foro da proiettile. Di qui l'indagine dei carabinieri e la svolta fino alla confessione del bimbo e il ritrovamento della pistola sepolta poco distante. Per il giudice l'82enne Stella fu colpevole di non aver controllato che l'arma non fosse a portata di bambini. Per questo lo ha condannato con rito abbreviato a 2 anni e mezzo di reclusione più una provvisionale di 100.000 euro per concorso colposo in omicidio colposo e omessa custodia della pistola che era in un comodino nella sua camera da letto. I bambini avevano libero accesso anche al piano superiore ed erano in grande confidenza con l'anziano. Un'arma che non avrebbe dovuto essere lì e che il bimbo inconsapevolmente aveva trasformato in uno strumento di morte. Il difensore di Giacomo Stella ha già annunciato ricorso in appello. È stato un fatto eccezionale, ha detto il legale, non si è contestualizzata la vicenda. La pistola era nel comodino perché Stella è anziano, viveva da solo in mezzo alla campagna e gli serviva per difesa personale, dunque doveva averla subito disponibile. I carabinieri di Padova e di Piave di Sacco hanno sgominato una banda di giovani ritenuti responsabili di aggressioni e rapine ai danni di omosessuali. Ci raccontano tutto in diretta Cristian Roccaiende e la nostra Valentina Visentin. Buongiorno Valentina. Sì, buongiorno da Padova. Almeno 10 colpi contestati a questa baby gang di rapinatori violenti. L'indagine dei carabinieri di Padova e di Piave di Sacco ha sgominato una banda, 2 i ragazzi arrestati, 2 appunto le ordinanze di custodia cautelare in carcere emesse dal giudice per le indagini preliminari del Tribunale di Padova. Ci sono state anche ben 10 perquisizioni domiciliari a carico di altrettanti giovani, 6 di questi sono minorenni. Sono tutti accusati di aver messo a segno almeno 10 rapine, tutte nelle ore notturne in un'area appartata della zona industriale utilizzata dalle coppie per incontri clandestini. Nelle rapine avvenute soprattutto nei mesi estivi tra giugno e luglio, un'escalation di violenza a cui adesso i carabinieri hanno messo fine, a prese di mira coppie di omosessuali che venivano avvicinati di notte, sorpresi, minacciati, aggrediti con violenza e rapinati. Ulteriori dettagli di questa vicenda dai contorni così cruenti verranno rivelati nella conferenza stampa che è prevista verso mezzogiorno e mezzo con appunto il procuratore capo che darà dettagli e soprattutto si cercherà di capire cosa abbia spinto questi giovanissimi ad agire con tanta crudeltà. Se ci sono aggiornamenti vi richiederemo la linea, intanto la linea può tornare allo studio. Grazie Valentina, grazie a Cristiano Roccaiende, naturalmente buon lavoro per questa conferenza stampa attesa tra meno di mezz'ora. I carabinieri di Mirano, siamo dunque provincia di Venezia, hanno arrestato un 32enne straniero presunto responsabile di una rapina commessa in un supermercato di Spinea. L'uomo, dopo essersi impossessato di alcuni generi alimentari, era stato bloccato dalla vigilanza quando aveva già oltrepassato le casse senza aver pagato quanto preso. Era comunque riuscito a guadagnarsi temporaneamente la fuga dopo aver aggredito fisicamente gli addetti alla sicurezza. Il tempestivo intervento dei carabinieri ha permesso di individuare e bloccare il presunto responsabile a poca distanza dal supermercato, ma e anche di recuperare e restituire la refurtiva all'avente diritto. Come ha detto l'arresto, la persona è stata sottoposta alla misura cautelare del divieto di dimora nel comune di Venezia. E torniamo a Padova perché sono state identificate grazie alle telecamere le responsabili delle scritte contro la polizia comparse a Padova e di fronte alla questura lo scorso 25 novembre. Questa mattina sono scattate le perquisizioni della Digos. L'unico sbirro buono è lo sbirro morto. La scritta con lo spray nero sul muro dell'edificio davanti alla questura di Padova era solo una delle tanti che aveva imbrattato i muri della città nella notte tra il 24 e il 25 novembre scorsi. Le autrici degli slogan violenti sono state identificate dalla Digos di Padova. Si tratta di 3 giovani attiviste del collettivo antagonista transfemminista Squirt vicino al centro sociale Pedro. Questa mattina all'alba sono scattate le perquisizioni. 2 di loro sono studentesse universitarie.
universitarie. Per tutte e tre la denuncia per danneggiamento aggravato e vilipendio alla polizia e l'avviso orale del questore. Davanti alla questura euganea, oltre alla scritta contro i poliziotti, era stato appeso anche uno striscione con la frase "Mi proteggono le mie sorelle, non la polizia". In giro per Padova, la stessa notte, nei muri del centro storico, erano comparse altre scritte, sempre con lo spray nero e la firma del cerchio con la saetta cerchiata dal tenore piuttosto violento, che hanno indirizzato così le indagini degli agenti della Digos verso il mondo antagonista padovano. Le tre giovani attiviste sono state identificate e riconosciute grazie ai filmati di videosorveglianza delle telecamere cittadine e private. Il questore di Padova, Marco Dorisi, ha espresso soddisfazione per l'esito delle indagini, evidenziando come i poliziotti quotidianamente esercitano le proprie funzioni al servizio delle istituzioni democratiche e dei cittadini, a tutela dell'esercizio della libertà e dei diritti di ciascuno. La morte non si augura nemmeno al peggior nemico, ha concluso il questore. E il sottosegretario alla giustizia Andrea Ostellari si è congratulato con la Digos di Padova, il personale delle volanti e del gabinetto interregionale di polizia scientifica del Triveneto per le operazioni di indagine e di perquisizione nei confronti delle giovani che sarebbero riconducibili al collettivo antagonista Squirt, presunte responsabili, come avete sentito, degli episodi di danneggiamento e vilipendio delle forze dell'ordine. Padova è una città libera e aperta al confronto delle idee, che tuttavia ripudia la violenza. Il messaggio arrivi forte e chiaro, e gruppi minoritari che in città si nutrono di odio e ignoranza. Lo Stato c'è e non fa passi indietro, ha dichiarato il sottosegretario Andrea Ostellari. Un grave incidente si è verificato ieri pomeriggio tra Bassano e Marostica. Il bilancio è di 3 feriti, di cui 1 grave. Il violentissimo scontro frontale è avvenuto intorno alle 17 in località Marsan, lungo la strada provinciale 248. Un furgone di una ditta padovana proveniente da Bassano e diretto a Marostica si è scontrato con un'utilitaria in arrivo dal senso opposto all'altezza di una semicurva. Secondo la prima ricostruzione degli agenti del Consorzio di Polizia Locale Nord-Est Vicentino, sarebbe stato il conducente dell'automobile a invadere la corsia opposta per motivi ancora tutti da chiarire. Nell'impatto il furgone, che aveva a bordo 2 persone ricoverate in codice giallo a Bassano, è rimasto bloccato nella sua corsia, mentre la vettura è carambolata a lato della strada, completamente distrutta. Paurosa la scena che si è presentata ai soccorritori. I primi sono stati altri automobilisti in transito in quel momento, che poi hanno chiamato vigili del fuoco e SUEM arrivati da Bassano. I pompieri hanno lavorato alacremente per estrarre il conducente dell'utilitaria, rimasto incastrato tra le lamiere. Immediato per lui il trasporto al San Bortolo di Vicenza in codice rosso. A supporto per la gestione del traffico sono arrivate anche pattuglie di polizia locale da Sandrigo e Bassano. La viabilità nell'orario di punta del rientro è rimasta congestionata per più di 2 ore, con lunghe deviazioni su percorsi alternativi. Restano da chiarire le cause dell'incidente. Gli agenti stanno vagliando le immagini delle telecamere presenti in zona e sono alla ricerca anche di testimoni diretti dello scontro. Il questore di Treviso, Alessandra Simone, a seguito del provvedimento di espulsione del prefetto, ha disposto l'accompagnamento alla frontiera di un cittadino albanese di 20 anni, arrestato lo scorso 6 dicembre, per furto in abitazione. Il ventenne, entrato dalla frontiera marittima di Bari lo scorso 29 novembre, dopo appena una settimana dal suo arrivo in Italia, era stato arrestato dai carabinieri insieme ad altri 2 connazionali perché ritenuti responsabili di un furto in abitazione consumato a Bassano del Grappa il 3 dicembre. A seguito del fermo, l'autorità giudiziaria aveva disposto nei suoi confronti la misura della custodia cautelare in carcere. Ieri, dopo la scarcerazione, il ventenne è stato preso in carico dai poliziotti dell'ufficio immigrazione della questura, che hanno eseguito nei suoi confronti il provvedimento di espulsione con accompagnamento coattivo alla frontiera aerea di Treviso, dove il cittadino albanese è stato imbarcato su un volo diretto a Tirana. Un ragazzino minorenne è stato denunciato per spaccio, è uno dei risultati di un'operazione della Guardia di Finanza, che ha anche fermato un autista ubriaco dopo un inseguimento. Sul fronte della lotta per la sicurezza, le fiamme gialle in una discoteca di Caldogno in occasione di una serata in cui ospite un rapper controllano un tunisino trovato con 8,6 grammi di hashish. Ad Arzignano, con l'ausilio delle unità cinofile, durante un controllo nei luoghi di ritrovo giovanile, vengono individuate 8 persone tra i 15 e i 34 anni in possesso di decine di dosi di hashish. E proprio ad Arzignano vengono puntati i fari sui parchi e i piazzali. Viene così scoperto un minorenne che detiene 30
35 grammi di hashish e 59 di marijuana. Il giovane è stato denunciato al Tribunale dei minori di Venezia per produzione e traffico illecito di sostanze stupefacenti o psicotrope. A Vicenza le fiamme gialle, con la polizia locale e il cane antidroga Paco, tengono sotto controllo le scuole. Diversi gli studenti controllati in un istituto professionale dove proprio grazie al fiuto di Paco vengono identificate 2 studentesse maggiorenni in possesso di una dose di hashish e di uno spinello. Ad Arzignano una pattuglia si imbatte in un autocarro che non si ferma all'ALT. Fermato dopo un breve inseguimento, al conducente, trovato in evidente stato di ebbrezza, è stata ritirata la patente, oltretutto scaduta. Controlli anche nei locali, nei bar e nelle sale giochi, sanzioni a 2 pubblici esercizi per aver tenuto in funzione le slot machine fuori dagli orari consentiti. E adesso la storia di Francesco e Agata, 2 giovani la cui casa era stata colpita dall'alluvione di Vicenza dello scorso febbraio. La stanno risistemando e cercano un appartamento che possa ospitarli per qualche mese, almeno nel periodo natalizio. Luisa Bertini e Simone Squarcina hanno raccolto il loro appello, sentiamolo. Sono in compagnia di Agata e Francesco, una famiglia vicentina che sta cercando un appartamento oramai da qualche mese senza esito. Loro sono 2 giovani che sono stati colpiti dall'alluvione ancora a febbraio 2024. Al momento sono ospitati da una famiglia, ma diciamo da gennaio devono trovare un nuovo alloggio, ma sembra una missione impossibile qui a Vicenza. Intanto, che cosa è successo a febbraio? A febbraio, a seguito di forti piogge, la roggia che passa al di fuori del nostro giardino è esondata, ha riempito tutti i campi, e compresa una roggia che passa sotto casa nostra. L'acqua si è alzata, ci è entrata in giardino, si è alzata poi anche dalle fondamenta e ci è entrata in casa. In poche parole, anche se avevamo messo una sorta di paratia provvisoria, quindi sacchi, è entrata in casa a 60-70 centimetri. Noi siamo tutto al piano terra, quindi grazie ai vicini e alcune persone che hanno prestato soccorso immediato siamo riusciti a salvare parti dei beni materiali, però tantissime altre cose sono state perse: la cucina, gli armadi, vari mobili, e soprattutto la struttura della casa è stata fortemente danneggiata. Questa è casa vostra perché state ancora pagando il mutuo, adesso la state risistemando, ovviamente mancheranno ancora questi 3-6 mesi per risistemarla. Sì. Noi abbiamo dovuto aspettare l'estate perché comunque i muri si dovevano asciugare, nonostante abbiamo tolto subito le malte e i cartongessi. I muri non sono ancora asciutti, ma noi dobbiamo rientrare in casa, non abbiamo appunto la possibilità di stare fuori casa, anche perché appunto non troviamo dove stare. Purtroppo però i lavori per concederci comunque di rientrare dureranno ancora dai 3 mesi, speriamo, se non qualcosina in più, ecco. Quindi abbiamo bisogno di questi 3 mesi di aiuto, ecco, no? E da qui avete lanciato un appello anche sui social perché chi ha disponibilità di affittare un appartamento per 3-6 mesi, insomma, si rivolga a voi. Sì, esatto, abbiamo provato a sfruttare i social proprio per il fatto che tramite le agenzie non troviamo niente, affitti brevi lo stesso, se no ovviamente a cifre abbastanza importanti, ma come appunto dicevamo prima stiamo ancora pagando il mutuo, le bollette continuano ad arrivare come se vivessimo, e quindi sì, ci servirebbe insomma un appartamento qualsiasi, non chiediamo grande, piccolo, medio, cosa. Siamo arrivati a dire anche se qualcuno ha una taverna, basta sia riscaldata con una cucina. Giusto per passare il Natale anche. Sì, il Natale, fare anche un alberello per il bambino, insomma, io ho capito il bambino, perché tanti mi hanno detto ma sì, vedrà che non se lo ricorda neanche, ma noi sì. Ecco. Certo, quindi un Natale in famiglia, noi abbiamo raccolto il loro appello. E noi naturalmente lo rilanciamo perché questa famiglia possa trascorrere un Natale sereno in attesa di rientrare nella propria abitazione. Torniamo al drammatico incidente in autostrada di lunedì pomeriggio in A4 all'altezza del ponte sul Tagliamento, costato la vita ad un'infermiera 56enne di Vittorio Veneto, rimasta schiacciata con la sua auto tra 2 mezzi pesanti. Inchiesta in procura a Pordenone a carico del camionista romeno di 30 anni alla guida della bisarca che ha schiacciato
schiacciato la macchina della vittima contro il tir che la precedeva. Il riconoscimento attraverso la targa dell'auto e la medaglietta del cane a cui era legatissima. C'era un'infermiera di 56 anni dell'ospedale di Vittorio Veneto, Lidia Caronda, al volante dell'auto schiacciata tra due mezzi pesanti, un tir e una bisarca, lungo la A4 tra Latisana e Portogruaro. La vettura ha preso fuoco e per la donna non c'è stato nulla da fare. L'identificazione della vittima da parte del personale della polizia stradale non è stata semplice. L'ufficialità si è avuta a distanza di ore, sconcerto e dolore per i colleghi dell'ospedale vittoriese e nell'ULSS 2. Il mio cordoglio, mio, del direttore Salemmi, dell'ospedale, di tutti i colleghi di Conegliano e Vittorio Veneto per questa tragedia della strada. Una persona, una collega che lavorava nella piastra ambulatoriale di Vittorio Veneto, amata e stimata da tutti i colleghi, da noi tutti, per il lavoro che lei faceva, per il modo di fare squadra, per il modo di approcciare i pazienti, sempre con sorriso, sempre con la massima disponibilità, e per noi questo è una grande mancanza. Lidia Caronda lascia un figlio, Johnny, i genitori che vivono a Ceneda e la sorella minore. Abitava tuttora in città, in via Scrizzi, e lavorava in ospedale da anni. La Procura della Repubblica di Pordenone ha aperto un'inchiesta per omicidio stradale da verificare le responsabilità del conducente della bisarca, un trentenne romeno che ha tamponato violentemente l'auto schiacciandola contro il tir che la precedeva. Commozione da parte dell'amministrazione comunale per un lutto che colpisce tutta la comunità. La perdita di una persona cara risulta ancor più dolorosa quando avviene in modo così improvviso, ha commentato la sindaca Mirella Bagliana. L'assessora al sociale Laura Ceccarini la conosceva bene. Con il suo sorriso e la sua esuberanza ha sempre portato la gioia nei reparti dove lavorava, dice. La tragedia della sua morte coglie tutti impreparati. Un'umanità e una sensibilità non comuni, quelle di Lidia. Lei lavorava nei poliambulatori, nella piazza ambulatoriale, quindi aveva a che fare con la gente che aspettava per le liste d'attesa, eccetera, l'umanità con cui affrontava questi problemi, che come sappiamo le liste d'attesa esistono, e quindi cercava di tranquillizzare le persone, aiutare le persone, dare disponibilità alle persone. Questa è una grande dote che ci mancherà. Imprese venete in rivolta contro la regione per l'aumento dell'IRAP. Ci usano, dicono, per coprire i loro buchi di bilancio a partire dalla Pedemontana. Buongiorno a Filippo Fois, buongiorno al suo ospite. Buongiorno Francesca, buongiorno ai telespettatori di Antenna 3. Siamo nella sede regionale della Lega Coop. Al nostro fianco c'è il direttore Mirko Pizzolato. Ieri c'è stato l'incontro in prima commissione delle cosiddette categorie datoriali che si sono trovate tutte d'accordo col dire che questo aumento non sa da fare, però dalla regione era presente l'assessore Calzavara, ha detto oramai c'è poco da discutere perché l'abbiamo già messo in preventivo. Perché non vi va bene questo aumento che viene spacciato comunque dalla giunta regionale come lievissimo? Buongiorno, insomma lievissimo dipende dal tipo di imprese, abbiamo scenari anche che ci dicono che potrebbe impattare in maniera significativa. Perché non ci va bene? Non è una presa dato a priori, le imprese dicono no alle tasse sulle imprese, è una valutazione di merito, cioè noi abbiamo una situazione economica che è critica e tutti i dati ci dicono che in prospettiva peggiora. I dati sulle casse integrazioni li abbiamo condivisi ieri, sono abbastanza preoccupanti e quindi l'IRAP, che è una tassa assolutamente antipatica di per sé, ma che soprattutto non colpisce il margine, l'utile, ma colpisce il lavoro, colpisce chi produce, è una tassa assolutamente depressiva in questo momento. Nel momento in cui le aziende sono destinate ad affrontare degli elementi di difficoltà, un aggravio di quel tipo sul lavoro è l'esatto opposto di cui abbiamo bisogno. Abbiamo spiegato molto tranquillamente in una riunione che è stata dipinta come accesa, ma in realtà è stata assolutamente civile, poi è ovvio che ci sia un confronto, che è un momento assolutamente sbagliato per questo tipo di attività. Nel metodo poi a noi non è piaciuto che questa cosa sia arrivata a cose fatte, avremmo preferito una logica di dialogo, perché probabilmente se avessimo anticipato questo ragionamento con la Giunta ci saremmo, come è accaduto altre volte, messi a disposizione per trovare delle soluzioni. Cazzavara però ha detto se iniziavamo a sentire tutti non finivamo più, non ne uscivamo più.
Però la Giunta regionale del Veneto è quella che si è sempre riconosciuta di essere molto dialogante. Le altre volte che ha chiesto il nostro aiuto, l'aiuto delle parti datoriali, l'ha sempre trovato. Ieri in realtà noi Calzavara ha detto: io non vi ho chiamato prima perché questa cosa l'abbiamo saputa, in particolare quella che deriva dai tagli del governo, solo a fine ottobre. Va bene, noi prendiamo atto di questo. Quello che poniamo è: ne avessimo parlato prima e non ieri mentre il Consiglio sta discutendo il bilancio, forse una soluzione si poteva trovare. Così è abbastanza difficile, i criteri non si capiscono, i criteri sono troppo tranchant, e quindi noi ci ritroviamo con questa cosa dell'aliquota alta per le cooperative, per le aziende inquinanti, tra cui evidentemente le cooperative. Bisogna vedere. L'esempio di ieri che citava qualche collega è: esiste un'acciaieria che si dota solo di energia elettrica da fonti rinnovabili e diventerà tassata come inquinante, il che è un assurdo. Senta, ha detto, alla fine concludo, mi faccio portavoce di quello che ha detto Calzavara, se un'azienda è in difficoltà per qualche centinaio di euro in più da pagare all'anno, significa che ha degli altri problemi, e il problema non siamo noi che abbiamo fatto questo aumento. È uscita una battuta infelice, la prendiamo così. Non si tratta di pochi euro. Alcune proiezioni, i colleghi di CNA per esempio hanno portato dei dati, noi su imprese di circa 20 dipendenti abbiamo in alcuni casi simulazioni dove l'aggravio potrebbe riguardare varie decine di migliaia di euro, non 200 euro. In ogni caso non è questo il piano di discussione, il piano di discussione sta da un'altra parte, rubrichiamo questa voce dell'assessore Calzavara a battuta. Il suo presidente, questa è l'ultima domanda che le faccio, Davis Rizzo, il presidente di Lega Coop Veneto, ha detto: noi dobbiamo pagare i buchi che si sono aperti nel bilancio della regione a partire dalla pedemontana, dalla superstrada. Sì, è tra le cose che la regione ha un buco, deve chiudere il bilancio perché in questo momento ha un buco su quel bilancio lì. È dato da una serie di cose: i mancati trasferimenti dal governo, altre partite, anche la pedemontana è una cosa nota, non abbiamo detto niente di particolare, quello è un nervo scoperto, va bene, ne prendiamo atto. Benissimo, allora, anzi benissimo, oramai la tassa c'è, bisognerà pagarla l'anno prossimo. La tassa non è vero che c'è, ne stanno discutendo. Quello che noi abbiamo colto ieri è la comprensione da parte dei componenti della prima commissione, che è quella dove siamo stati auditi, delle difficoltà che abbiamo posto, e più di qualcuno ha detto: proviamo a ragionarci. Io ho letto anche su stampa oggi di alcuni interventi, io non credo che sia già deciso. Noi confidiamo ancora che ci sia spazio per ridiscutere e per rendere la cosa conciliante con l'idea di sviluppo che il Veneto ha delle proprie aziende. In effetti se ne sta discutendo anche all'interno della maggioranza, soprattutto Forza Italia ha avuto un atteggiamento estremamente critico al riguardo. Fratelli d'Italia per il momento non si è espressa, però c'è anche da dire che la maggioranza reggerebbe anche solamente con i voti della lista Zaia e della Lega. Però noi ringraziamo Mirko Pizzolato, direttore di Lega Coop Veneto, e da Marghera vi restituiamo la linea. Grazie. Insomma, la speranza c'è ancora. Grazie davvero a Filippo Fois, grazie al Presidente. E adesso ci spostiamo nell'Alta Padovana tra Tombolo e San Martino di Lupari, dove un sottopasso è inagibile da mesi, e questo mette in ginocchio residenti e aziende. Allora, a raccogliere la loro voce per noi ci sono Andrea Benetti e Federico Fusetti. Buongiorno Federico. Buongiorno Francesca, buongiorno a te ai telespettatori. Infatti ti salutiamo io e Andrea Benetti per raccontarvi, siamo tra San Martino di Lupari e Tombolo, Alta Padovana, per raccontarvi di quello che sta succedendo qui da mesi, perché a poca distanza c'è un sottopasso chiuso, il maltempo ha creato danni e non è più stato sistemato, e quindi decine, centinaia di camion ogni giorno passano qui per questa strada strettissima, via Somavilla, che unisce i due comuni e che crea problemi enormi sia di sicurezza, ma anche crea danni addirittura strutturali alle case. È qui un gruppo di residenti, insomma, che ci stavano raccontando quello che sta succedendo. C'è il problema della sicurezza, il problema della viabilità e non dobbiamo assorbirsi tutto il traffico giorno e notte, tutto il traffico che passa da qua, di altri paesi. È una cosa assurda, non si può.
Tra l'altro 2 camion qui quasi neanche passano contemporaneamente. Passano 2 camion, ogni tanto basta guardare. L'altro ieri una macchina è andata addosso un cancello, ha buttato giù la muretta il cancello, se no volete inquadrare. Là è andata un'altra macchina, più avanti un'altra. Insomma, è pericolo costante qua, non si può neanche più attraversare la strada. Cosa si potrebbe fare? Stiamo pagando una politica egoistica dei comuni limitrofi. Quindi loro hanno preso delle decisioni e noi prendiamo cosa? L'osso. Quindi si sono messi d'accordo una volta, però questi accordi non sono rispettati. Quindi come vede il cambio di sicurezza. Anche i comuni limitrofi dovrebbero rendersi conto che non possono solo incassare, ma devono anche dare qualche volta. E solo questo è l'inizio di un grosso problema, perché qui vicino stanno costruendo un hub immenso e il traffico dove andrà? Hanno previsto le strade, le infrastrutture, sì o no? Mi sembra che non ci siamo proprio. E poi danni anche alle case, ci sono case con crepe, tegole che cadono. Allora io abito nel 26, lì sull'angolo, c'è il sigillo della fognatura. A luglio sono andato in comune, hanno detto sì, adesso non è nostro, dobbiamo chiamare Elettra. Bene, passato luglio, agosto c'era la ferie. Settembre sono andato un'altra volta, sì, abbiamo chiamato, ma Dio, ottobre la stessa cosa, novembre la stessa cosa, adesso non vado più, mi sono talmente rotti. No, abbiamo capito. Le case hanno danni, cadono le tegole. Che si crepi dappertutto? Mia casa è tutta. Che si dei crepi dappertutto, nelle case, nei soffitti dappertutto, perché ormai le case hanno una sua età e non è inutile, più che ti strutturi vale la pena, perché il giorno dopo si guarda come quando la strada Adesso che hanno fatto la strada così, ma prima che c'era le buche, tutti crepi in casa. E poi la sicurezza. Passa un camion il rimorchio dell'Elettra, dico dell'Agriservi, passano vuoti. È santa. È santa perché non che sei? Siamo il letto, Sacramento, il letto mi scampa da sotto. Anche lei ha le tegole che cadono dal tetto. Le tegole del tetto che tutte dentro la urna. E se fa sì che ti viene anche sopra la testa, mai sono stanco quando sopra sempre. Francesca, adesso sentiremo ovviamente anche il sindaco, andremo a cercare di capire come si può risolvere una situazione che davvero vede i residenti, l'avete sentito, esasperati per quello che sta succedendo. Ti restituisco la linea, io con Andrea Benetti. Grazie ad Andrea Benetti, grazie a Federico Fusetti, grazie naturalmente anche a questi cittadini esasperati, arrabbiati anche, insomma, abbiamo capito come la quotidianità sia complicata a causa di questi mezzi pesanti che sono costretti a transitare per queste stradine, per queste strade, proprio a causa del sottopasso chiuso. Sentiremo poi questa sera anche la replica naturalmente del sindaco. E adesso torniamo alla cronaca, perché ieri pomeriggio nella chiesa di Riese Pio X si sono svolti i funerali di Simone Caico, il 18enne morto venerdì scorso mentre stava andando a scuola in moto. Il rombo delle moto accoglie sul sagrato l'arrivo della bara bianca, poggiato sopra un pallone da rugby. L'altra grande passione. In mezzo ad una cascata di fiori bianchi, rossi e blu, i colori del rugby paese, gli stessi dei palloncini posizionati fuori dalla chiesa, insieme al suo nome e al 18, la sua età. E poi un enorme collage di foto di Simone, di quando era piccolo fino ad oggi. La chiesa di Riese non riesce ad accogliere le tante persone arrivate per salutare per l'ultima volta questo ragazzo dal cuore grande. Ci sono gli amici, i compagni di scuola e di rugby, gli insegnanti e gli allenatori e poi loro, i genitori, i primi a salire sull'altare per salutare il loro Simo. Prima la lettera di mamma Maria Rita. Il mio principe azzurro, il primo vero amore di mamma Mary e papà Marco, caposaldo e colonna portante per i fratelli e gli amici. Laborioso, lavoratore, instancabile, amorevole. C'era sempre per tutti. È stato il figlio che ogni genitore si merita di avere. Ti amiamo, piccolo elefantino. Dacci la forza per andare avanti, a noi e ai tuoi fratelli.
Ricorderemo le tue battute, le tue imitazioni, le tue risate, per continuare ad avere respiro e andare avanti finché non ci incontreremo, prima o poi. Ciao Simone. È solo un ciao. Presto ci rivedremo. Poi le righe scritte nella notte dalla sorella. Non riesco neanche ad andare in camera mia perché sento il tuo odore provenire dalla tua stanza. Sento le tue urla e le tue risate che facevi la sera mentre giocavi ai videogiochi. Un grande abbraccio che continua con i messaggi del rugby paese, dei docenti e dei compagni della quinta A dell'istituto Maffioli che frequentava, degli amici, di chi gli voleva bene. Ti abbiamo visto smontare e rimontare tante di quelle cose che ormai ci avevi convinti che tutto si può aggiustare, anche con dei pezzi in più avanzati sul tavolo. Questo prossimo, questo no. Da domani ogni meta, ogni placcaggio ed ogni singolo metro conquistato sarà anche il tuo ricordo. Questa volta sei stato tu l'insegnante che ci ha fatto riflettere sui temi fondamentali dell'esistenza, soprattutto sull'importanza di cogliere l'attimo. Ci ricordiamo ancora di quando tu, scherzando, ci dicesti che in un futuro avevi in progetto di creare un food truck stellato. Chissà, forse lo faremo noi al posto tuo, in nome tuo. Sull'altare un tappeto di fiori, quelli dei nonni, degli amici del parchetto, dei commercianti di Riese. Al termine delle esequie, ad accompagnare per l'ultima volta Simone, ancora il rombo delle moto e la musica, da Irama a Zucchero a Tiziano Ferro, a Cicilinella, che ascoltava per far ridere la famiglia, fino ad Elisa. Ma sarà fin troppo semplice, mentre tu ti giri e continui a ridere. Ci fermiamo per la pubblicità, tra poco. Siamo tornati in diretta, non sono più sola in studio perché parliamo di scuola, di aziende, di artigiani, parliamo di professionisti, di architettura, insomma parliamo di un mondo in continua evoluzione e che ha bisogno proprio della forza giovane per crescere e restare competitivo. Ne parliamo insieme all'architetta, iniziamo dalle signore, Gabriella Bravin di Fondazione Architettura Treviso. Buongiorno, grazie per essere con noi. Buongiorno a tutti. E buongiorno e grazie per essere con noi anche a Giancarlo Milanese, referente del gruppo Legno Arredo Confartigianato Marca Trevigiana. Buongiorno. C'è un progetto di cui vi abbiamo raccontato anche nei nostri telegiornali, che è quello di falegnami contemporanei, che nasce da un'esigenza abbastanza particolare, che rientra in un quadro di iniziative che vede Confartigianato, che vede le imprese, che vede le scuole, che vede i professionisti l'uno accanto all'altro. Io però partirei subito da lei, Milanese, per fare un po' il quadro della situazione del comparto legno arredo, che forse tante volte lo dimentichiamo, ma che il Made in Treviso, il Made in Veneto ha un ruolo di primo piano a livello nazionale. Assolutamente sì, questa è una situazione che vivono anche altri comparti, comunque quello del legno arredo in provincia di Treviso è un comparto primo in Italia. Basti pensare che il fatturato che producono le imprese della nostra provincia da solo cuba un 7,8% rispetto all'ammontare totale del fatturato italiano di questo settore. Diciamo anche che al secondo posto, se parliamo di distretti, c'è il distretto della Brianza, ma è staccatissimo, 4,8 punti percentuali. Altri distretti importanti, più o meno conosciuti, anzi conosciuti sicuramente, come quello del Pordenonese, Como o Udine, si attestano attorno al 3%. I numeri sono rilevanti, parliamo solo per il settore legno arredo di una realtà di quasi 1500 imprese, 18.000 dipendenti, quasi 2 miliardi di fatturato estero. Ecco, in questa realtà le imprese artigiane e le piccole e medie imprese hanno un ruolo importantissimo sia a livello di numero di imprese, parliamo di 700-800 imprese identificabili, imprese artigiane identificabili come appartenenti alla filiera,
teniamo conto che poi se parliamo di occupazione, questi 18.000 addetti sono impiegati per il 70% in aziende al di sotto dei 50 dipendenti. È un settore che tra l'altro non soffre la carenza di lavoro, di commesse, però c'è un problema, che spesso queste commesse non riescono ad essere evase nelle tempistiche concordate con i clienti perché manca chi le porti avanti, e questo è il vero nodo del settore. Sì, assolutamente sì, il problema principale è questo, e permane anche in questo periodo in cui si sta verificando una leggera flessione rispetto a quelli che sono gli ordinativi che un po' il comparto era abituato ad avere negli anni precedenti. La difficoltà di reperimento del personale limita un po' quello che è il business del settore rispetto ad alla media. Se parliamo di difficoltà nel reperire questi nuovi addetti, l'indice di difficoltà del settore, dicevo, è pari al 55%, che significa che su un ordine di 100 addetti richiesti, 55 non si trovano. È una percentuale un po' più alta rispetto alla media nazionale, che è del 45%, quindi sicuramente è il problema che si vive attualmente. Poi si possono fare altre considerazioni, nel senso che il comparto è sicuramente variegato per tipologia di impresa, ecco, limitandoci a quelle artigiane. Se si parla di legno arredo dobbiamo distinguere le imprese artigiane identificabili come tradizionali, le falegnamerie, che sono attualmente dei veri e propri atelier dove si producono i mobili su misura, distinguendole appunto da un'altra realtà che vede le imprese che si occupano della subfornitura, quindi della componentistica per la grande industria del mobile o delle lavorazioni per conto di terzi. Due realtà dello stesso comparto con logiche e dinamiche diverse. Okay? Quando si parla di subfornitura e della filiera del mobile, entriamo in contatto con imprese strutturate, un numero medio, anche se artigiane, elevato, 15-20 dipendenti, mentre il su misura, diciamo, si attesta attorno ai 5-6 addetti. Architetta, voi risentite poi nella filiera di un lavoro di questa carenza? Cioè, in qualche modo vi scontrate anche voi con questa realtà? Sì, certamente sì, perché nel momento in cui devi affrontare il cantiere c'è, diciamo, la necessità di organizzarsi in tempi rapidi e soprattutto di interconnettere molte realtà diverse all'interno del cantiere e di organizzarle. E quindi non avere una disponibilità immediata rispetto ad una lavorazione può rallentare, comportando ovviamente notevoli difficoltà, tutto il processo. Per questo la conoscenza è importante. Certo. Anche la conoscenza di un soggetto specifico all'interno dell'azienda con il quale collaborare, rapportarsi e avere, non dico una corsia preferenziale, però avere un rapporto diretto che ti consenta di poter organizzare con celerità e con sicurezza il tuo lavoro. E proprio per cercare di far fronte a tutto questo, Confartigianato ha avviato da qualche anno questa collaborazione, questo lavoro in parallelo con l'Istituto Lepido Rocco di Lancenigo, nel quale esiste un corso legato al legno arredo, ma che poi grazie a Confartigianato si è ampliato proprio con dei corsi molto più specifici, e questo ha permesso di ampliare anche per i ragazzi poi le opportunità di entrare in azienda, anche perché poi esiste un contatto diretto, cioè l'azienda non rimane un soggetto così lontano, ma l'azienda entra a scuola e lo studente entra in azienda. Sì, proprio così, la strategia è proprio questa, quella di aumentare il più possibile i rapporti tra mondo del lavoro e quello della scuola. Collaboriamo da 5 anni in maniera splendida, direi, con la scuola di formazione professionale Lepido Rocco di Lancenigo, che è una delle poche scuole del genere nella regione Veneto che forma
operatori con la qualifica di operatore del legno. Grazie alla lungimiranza, direi, della scuola siamo riusciti a realizzare dei progetti sicuramente innovativi che ruotano attorno sostanzialmente alla presenza nei laboratori di artigiani, di maestri artigiani in affiancamento ai docenti che ci hanno permesso di avviare all'interno dell'attività pratica 3 laboratori specifici, un laboratorio di intaglio per i ragazzini del primo anno, un laboratorio di tappezzeria per il secondo anno e un laboratorio di montaggio mobili per il terzo. L'obiettivo è quello di consentire ai ragazzi di provare esperienze diverse, allo scopo magari di favorire una scelta più cosciente o una valutazione di quelle che potrebbero essere le potenzialità in termini di impiego futuro. Quest'anno, dopo 5 anni di collaborazione, abbiamo firmato un protocollo che va nella direzione del potenziamento di questa collaborazione. Il protocollo si prefigge sostanzialmente di migliorare tutti quelli che sono gli scambi impresa, scuola, studenti. Parlo di tutte le attività ovviamente di alternanza scuola-lavoro, quindi stage, apprendistato duale, eccetera, e che è stato avviato, appunto, firmato pochi giorni fa, e questa è un po' l'ultima tappa. Volevo anche ricordare che la scuola, quando si parla di legno, dobbiamo sicuramente citare questo patrimonio che è ospitato dalla scuola, che è la Xiloteca, che è una raccolta di 300 legni di proprietà di Confartigianato, e che è una delle più importanti d'Europa per quanto riguarda le dimensioni delle tavole, insomma, quindi una vera e propria biblioteca consultabile e che viene ospitata proprio dalla scuola. E in questo panorama rientra Falegnami Contemporanei, questa iniziativa che vede appunto promossa da Confartigianato e che vede docenti, architetti, appunto, design, artigiani e studenti. Con che obiettivo? Cioè, perché nasce Falegnami Contemporanei? Nasce con l'obiettivo di consentire in un prossimo futuro alle imprese artigiane del settore di continuare a produrre prodotti per una clientela che ha esigenze che stanno cambiando in maniera abbastanza rapida, nel senso che le tematiche della sostenibilità e dell'eticità legata ai prodotti che vengono acquistati è una tematica che sta spingendo sempre di più le scelte quando si vanno ad acquistare anche i mobili. E poi nasce anche dalla considerazione che a livello comunitario stanno avanzando una serie di normative che vanno nella direzione del produrre mobili ecosostenibili, okay, che va nella direzione anche di tracciare l'origine, quando si parla di legno, di tracciare l'origine e poi gestire tutta la catena di custodia che serve per certificare l'origine sostenibile del legno, che serve per certificare che nell'abbattimento delle foreste non c'è lo sfruttamento del lavoro, quindi per certificare un po' l'approccio ecosostenibile, okay, del legno. Quindi diciamo che le esigenze sono queste. Abbiamo identificato 3 direttrici nel progetto, abbiamo identificato 3 direttrici: il design, la sostenibilità e la comunicazione. Ecco, abbiamo scelto come ambiti questi 3 perché sostanzialmente siamo convinti, appunto, che siano le strade da sviluppare all'interno delle imprese artigiane. In che maniera? Attraverso quello che è stato detto adesso, cioè attraverso la collaborazione, o meglio noi la chiamiamo la contaminazione, certo,
tra vari ambiti, sicuramente le imprese artigiane, quindi gli architetti, i designer e in questo caso gli studenti di design dello UAV di Venezia. Ecco, quindi questo. Insomma, ci sono tanti protagonisti in tutto questo percorso, tra cui proprio anche la Fondazione Architettura Treviso. L'importanza di queste iniziative, architetta, proprio anche a beneficio poi di tutta la vostra categoria e del lavoro che voi fate ogni giorno. Certo. Dobbiamo fare secondo me un piccolo passo indietro e ritornare quando, io credo fosse il 2020, non ho verificato, però 2019-2020 abbiamo come Fondazione Architettura Treviso e Ordine degli Architetti della provincia di Treviso stretto un accordo con Confartigianato, perché abbiamo pensato che effettivamente c'erano molte cose che ci accomunavano e quindi potevamo già noi costituire una prima rete, l'embrione di una prima rete, quindi un primo anello di una catena, perché abbiamo considerato che c'erano alcuni temi fondamentali sui quali già ci potevamo unire. In modo particolare abbiamo iniziato col tema della sicurezza nel lavoro, che chiaramente è un tema che sovrasta tutto sostanzialmente, no? È trasversale. E poi abbiamo insomma perfezionato questa nostra collaborazione fino ad arrivare proprio a questa iniziativa che credo sia stata veramente fondamentale e anche innovativa. Innovativa perché ha ampliato la rete, quindi Confartigianato ha avuto la bravura proprio di mettere a sistema tanti soggetti ed è stata innovativa per noi di Fondazione perché ci ha consentito di cominciare a fare qualcosa che pensavamo già da molto tempo, cioè accendere un focus sul mondo artigiano e quindi sulla stretta collaborazione che c'è tra il mondo della progettazione e il mondo artigiano della produzione, che è un mondo sartoriale. E in questo caso è stato molto bello perché nel Matching Day, che era un po' il secondo grande evento, no? che ha costituito questa iniziativa particolare di falegnami contemporanei, i miei colleghi e colleghe hanno potuto incontrare una selezione di aziende del settore legno che coprivano tutto l'arco, quindi dalla produzione dell'oggetto alla realizzazione dell'abitazione, quindi dal piccolo oggetto al grande cantiere. E in questo Matching Day hanno potuto selezionare le aziende che preferivano incontrare sulla base della rosa che c'era a disposizione, selezionata appunto da Confartigianato, e hanno potuto incontrare in brevi appuntamenti una pluralità di realtà. Alcuni dei miei colleghi, delle mie colleghe, avevano già in mente un progetto, quindi si trattava proprio di appuntamenti finalizzati alla realizzazione di qualcosa che comunque era già in nuce. La cosa interessante secondo me è che voglio riportare un po' quelle che sono state le parole del presidente di Fondazione, l'architetto Giuseppe Cangialosi, che ha partecipato al convegno conclusivo oltre che al Matching Day. C'è stata una situazione di orizzontalità, cioè le persone sedute al tavolo del matching, quindi l'architetto e l'artigiano erano sullo stesso piano. Perché in quel momento c'è proprio, nel momento in cui si parla di un progetto, quindi di un'idea che deve diventare realtà, in quel momento ci si può scontrare tante volte contro quella che è la realizzabilità, il fatto che quell'oggetto che ho in mente, quel progetto, possa essere realizzato o meno. Quindi nella fase progettuale c'è sempre un momento di ottimizzazione, diciamo, quindi il momento in cui vado a capire se quell'oggetto con quelle dimensioni, con quelle caratteristiche è effettivamente realizzabile. E in quel tavolo dove il progettista si relaziona con l'artigiano, quindi con colui che ha il sapere del fare, c'è proprio un'osmosi di sapere. E questa è la cosa importante, in questo senso orizzontalità. Non è il progettista che comanda sull'artigiano, ma c'è uno scambio alla pari.
La parola d'ordine è contaminazione, lo abbiamo capito sia da Giancarlo Milanese sia da lei, cioè non si ragiona più a compartimenti stagni, ogni settore lavora per sé, ma si lavora tutti insieme per raggiungere quell'obiettivo, ed è questo che forse, anzi che sicuramente va veicolato anche ai ragazzi, ai falegnami contemporanei, che saranno poi anche i falegnami che crescono e del futuro. Certo, assolutamente. Infatti uno dei temi era anche la comunicazione, no? Quindi la cosa bellissima è quando in un progetto si riescono a coinvolgere le nuove generazioni, e qui chiaramente c'era sia la componente della scuola professionale, quindi di ragazzi effettivamente molto giovani che diciamo hanno potuto vedere poi le realizzazioni dei ragazzi più grandi, quelli della scuola di design, perché comunque le cose, insomma, i progetti dei ragazzi UAV che avevano partecipato al workshop, che era l'altro elemento fondamentale di questo evento, erano comunque esposti presso la scuola Lepido Rocco, presso il laboratorio di falegnameria. Quindi c'era comunque una visibilità che era anche comunicazione, e poi soprattutto coinvolgere il mondo dell'università io credo sia fondamentale, perché è il modo proprio per coinvolgere il sapere, proprio la sede del sapere. Conoscenza che deve poi uscire, arrivare in azienda, concretizzarsi in azienda. E io quello che volevo chiederle, non vuole essere una provocazione, è se il lavoro dell'artigiano continua ad affascinare i ragazzi, cioè la risposta che c'è poi dai ragazzi, che è vero che frequentano questi corsi, che si dimostrano, abbiamo visto la consegna di 3 borse di studio da altrettanti studenti che si erano distinti, per cui c'è anche la buona volontà, ma poi continua una volta finito il percorso di studi? Beh, non c'è un rapporto di causa-effetto, potrei anche dire generalmente no, nel senso che chi frequenta quel tipo di scuola non è detto che poi rimanga nel settore, però noi ce la mettiamo tutta, ecco, voglio dire. 10 artigiani che hanno partecipato al Matching Day, che tra l'altro abbiamo tenuto lì alla scuola, sono ex studenti. Ecco. E questo è sicuramente un aspetto positivo. L'aspetto negativo è questo. Allora, noi quando abbiamo ideato il progetto di cui parlavamo prima con la scuola, le borse di studio e il potenziamento dell'attività scuola-lavoro, l'avevamo denominato anch'esso falegnami contemporanei. Quando l'abbiamo proposto ai docenti della scuola, si sono messi le mani nei capelli. Ci hanno detto: guardate che la parola falegnami è mortifera, perché i genitori percepiscono questa parola come, in termini di impiego eccetera, come una parola vecchia, vetusta e sicuramente non alla moda. Per cui il progetto abbiamo preso atto, ne abbiamo cambiato il nome, l'abbiamo denominato Arredatori e Mobilieri del Futuro. Questo per dire, ma è una cosa che è venuta fuori sui giornali anche recentemente, la gente non ha spesso una chiara visione di quella che è la realtà economica del nostro territorio e si fa delle idee che non corrispondono alla realtà. Si tratta di iniziare, direi sicuramente questo è un obiettivo dell'associazione, un percorso che va nella direzione opposta, perché insomma il fatto che si possa concepire un'economia magari basata sull'artigianalità rispetto a una produzione di massa industriale sicuramente potrebbe essere realizzabile anche alla luce proprio delle normative che riguardano l'ecoprogettazione e la normativa che impone che i prodotti siano fatti con dei criteri ecocompatibili. Tra l'altro, apro e chiudo parentesi, il regolamento europeo sull'ecoprogettazione è uscito il 13 di giugno, quando noi stavamo facendo il Matching Day.
quindi è un segno magari di questa cosa qua, insomma, ecco, quindi detto questo, il problema però in termini pratici è uno, che giovani non ce ne sono, e quindi per dire di che cosa stiamo parlando, la scuola, che è credo magari anche l'unica, mi risulta, in provincia nel Veneto, la Lepido Rocco, non è che sforni 50 giovani operatori del legno l'anno, ne sforna 20-22. Se poi li confrontiamo con i numeri di prima che riguardano le imprese e gli attuali addetti, capiamo come sia una lotta impari, nel senso che questa purtroppo è la realtà e bisogna fare i conti con questa. Poi coi genitori mi piacerebbe ci spiegassero cosa c'è di male nella parola falegnami, che trovo che racchiude un grande fascino, però apro e chiudo parentesi. Architetta, le nuove sfide di oggi per voi, perché i clienti diventano sempre più esigenti. Abbiamo parlato di sostenibilità, di eco-design, cioè non ci si accontenta più solo del bello, ma si cerca che dietro a questo bello ci sia anche una base etica. C'è sempre più attenzione in questo. Come si affrontano queste sfide? La questione etica è fondamentale la conoscenza del prodotto, del componente, quindi capire anche da dove deriva il materiale. Non a caso ci sono questi criteri ambientali minimi che complicano ulteriormente il nostro lavoro, sia a livello normativo che poi proprio a livello fattivo, quindi c'è una grande ricerca relativamente proprio al materiale da utilizzare, alla sua capacità di prestazione. Basti ricordare, insomma, quello che è successo col famoso 110, e quindi con la corsa a cercare di migliorare la prestazione energetica del fabbricato, dell'edificio, ma questa cosa professionalmente ha aperto proprio la visuale su molti aspetti. Uno degli aspetti proprio è stato quello della circolarità del materiale e di dove va a finire tutto il materiale che utilizziamo. In modo particolare, insomma, materiali che sono stati utilizzati magari su edifici come rivestimenti, nel momento in cui dovevano essere tolti e smaltiti, hanno posto proprio il problema, quei pochi cappotti che abbiamo fatto nel futuro hanno creato una grande difficoltà. Pensiamo nel futuro prossimo tutti quelli che abbiamo posizionato, che problemi ci daranno. Quindi è importante capire la circolarità, capire in che modo un progetto potrà essere anche riutilizzato nel momento in cui un tipo di contenitore non servirà più. Che cosa ci potremo fare dentro? Lo potremo riconvertire. È un problema che nella nostra regione abbiamo già visto, stiamo già vivendo. Ci sono moltissimi contenitori magari commerciali, ex commerciali abbandonati e questa cosa potrà chiaramente ripetersi nel futuro. Quindi abbiamo questa sfida etica molto importante. Cioè non possiamo più consumare suolo e dobbiamo capire come poter riutilizzare quello che abbiamo già realizzato e parzialmente anche abbandonato. Accanto a questo c'è un'ulteriore sfida, cioè dobbiamo capire quale sarà l'uso futuro che noi faremo di questi edifici già costruiti, di quello che costruiremo, in relazione anche a dove sta andando la popolazione, dove stiamo andando noi, quindi a un invecchiamento generale della popolazione in una situazione di inverno demografico. Questo inverno demografico crea problemi, no? Anche ai nuovi artigiani, nel senso che ci sono pochi studenti, la popolazione diventa sempre più anziana e quindi richiede anche con un'aspettativa di vita sempre più lunga. Quindi dobbiamo anche pensare a modi alternativi per vivere e questi modi alternativi per vivere sono la vera sfida, cioè lì dobbiamo capire come organizzarci, come organizzare lo spazio, quindi oltre al problema etico relativo al materiale c'è un problema anche di capire ma le case in cui noi oggi stiamo vivendo sono quelle che ci andranno bene anche nel futuro oppure dobbiamo cominciare a modificare qualcosa? Andranno ridisegnate anche le città perché siano più a misura di una popolazione
un po' meno giovane, mettiamo così, e la sfida del co-housing potrebbe trovare delle risposte in tal senso proprio nei confronti di una popolazione sempre più anziana che quindi ha bisogno anche di risposte e di un ambiente nel quale vivere, magari condividere gli spazi. Certo, sicuramente uno dei temi fondamentali è questo. Del co-housing, del silver housing, cioè dei co-housing o delle situazioni residenziali adatte per, chiamiamola la terza età, chiamiamola anche seconda età, non lo so, per le persone comunque che hanno magari capello bianco in qualche più. capello bianco in più, esattamente, o magari persone anche che si trovano in condizioni di necessità temporanea, no? Ecco. Quindi senz'altro il fatto di poter avere uno spazio privato, uno spazio condiviso, una situazione in cui so che posso avere un controllo, se ho una necessità, quindi non ho difficoltà ad accedere al tipo di servizio che a me serve in quel momento. Chiaramente abbiamo avuto, adesso si parla, si è ripreso un concetto che è un concetto medievale, quello della città dei 15 minuti, chiaramente, no? Abbiamo avuto realizzato città nelle quali c'è uno zoning molto forte, quindi un luogo è quello della residenza, un luogo è quello della produzione, un luogo è quello del commercio. Ci rendiamo conto che forse aver settorializzato così tanto ha creato anche enormi problemi di mobilità, perché continuiamo a spostarci per andare da una situazione all'altra. Avere la possibilità di muoversi con un movimento lento, a piedi, in bicicletta, intanto comincia a eliminare una problematica importante che è quella del traffico, dell'inquinamento che deriva dal traffico e del tempo che si perde nel traffico. Quindi sì, sostanzialmente dobbiamo cominciare a ripensare in modo etico, più semplice, le nostre città, senz'altro. Le nostre città si prestano a questa tipologia, le nostre città venete della Marca Trevigiana a questa tipologia di realtà, e aggiungo un ulteriore passo, i nostri politici sono pronti a questo, cioè, o meglio c'è sempre poi chi deve fare delle regole, delle normative da rispettare, si è pronti in tal senso? Credo che sia necessario essere pronti. Bisogna. Credo che l'italiano è pronto nell'emergenza di solito, ormai credo che siamo sì a un limite emergenziale, quindi sicuramente siamo pronti. Non a caso ho detto la città dei 15 minuti è un'invenzione medievale. Treviso all'interno delle mura, sicuramente è una città dei 15 minuti. Dobbiamo riportare nelle città quelle che sono delle funzioni che forse dalle città un po' sono scappate, no? E quindi c'è questo tipo di pensiero, cioè il commercio al minuto che è stato magari soppiantato da tipi di vendita più aggressivi, di agglomerazioni nei grandi centri commerciali. Sicuramente ci rendiamo conto che da giovani magari può esercitare un certo fascino il grande centro commerciale. Da anziani comincia a perdere un po' di fascino, perché non è bello magari stare in una situazione così, è più gradevole se c'è la possibilità di fare due passi, scendere, prendere un po' d'aria, avere uno scambio anche diretto col commerciante di vicinato che ci conosce, che sa quello che compriamo, che quando scendiamo ci dice le do il solito, che è una situazione anche di confidenzialità, insomma, che aiuta senz'altro una situazione di vita. Quindi la cosa molto importante da riprendere non è solamente il rapporto con lo spazio, ma anche il rapporto con le persone. Siamo quasi in chiusura, un'ultima battuta, prossimi obiettivi di Confartigianato per coinvolgere sempre più le scuole. Abbiamo capito insomma che c'è anche questa sfida in qualche modo di coinvolgere altre scuole in questi progetti. Sicuramente consolidare l'attività che stiamo svolgendo da 5 anni. Quest'anno col progetto Falegnami Contemporanei abbiamo coinvolto gli studenti universitari UAV, quindi i futuri designer. Mi fa piacere che sia uscito il tema del co-housing e delle soluzioni abitative per la Silver Age, perché uno dei 4 temi che sono stati sviluppati negli workshop che sono stati fatti con 80 studenti dell'università suddivisi in 4 gruppi, uno dei 4 workshop è stato proprio dedicato allo sviluppo di nuovi sistemi abitativi
guarda caso, è venuta fuori in maniera naturale, direi, e che ha visto appunto questa ventina di ragazzi del gruppo fare circa 5-6 progetti in una settimana, tra l'altro, perché gli workshop prevedono delle regole abbastanza particolari. In una settimana di lavoro intenso gli studenti devono partire da zero e produrre elaborati, che significa modellini, grafici, eccetera. Esperienza bellissima che insomma... È bello che i giovani pensino alle residenze per chi è meno giovane, c'è questa commissione. Nel senso che proprio l'esperienza workshop in università è stata proprio l'emblema di questa collaborazione con artigiani, imprenditori e studenti che si sono messi al lavoro per questi progetti comuni, insomma. Insomma, c'è questa collaborazione continua e quindi noi torneremo sicuramente ad affrontare questa tematica assolutamente interessante che coinvolge tutti noi. Grazie davvero, grazie all'architetta Gabriella Bravin di Fondazione Architettura Treviso e grazie a Giancarlo Milanese, referente del gruppo Legno Arredo di Confartigianato Marca Trevigiana. E noi ci fermiamo per la pubblicità tra poco. Siamo tornati in diretta, stop all'aumento delle tasse, questo è l'appello dei consiglieri leghisti di Padova che attaccano il sindaco sull'aumento delle tasse previsto dal bilancio di previsione 2025 approvato nel cuore della notte lunedì durante la seduta del Consiglio Comunale che ha dato il via libera all'aumento di IMU e dell'addizionale IRPEF. Padova è il primo capoluogo, uno dei pochi capoluoghi di sicuro veneti che percepisce una cifra enorme di trasferimenti statali. Ne parleremo con il bilancio, ma sono oltre 600 milioni i contributi che a Padova arrivano dallo Stato. Una cifra enorme che è stata spesa male. La capogruppo in Consiglio Comunale della Lega, Eleonora Mosco, punta il dito sull'aumento dell'IMU e dell'addizionale IRPEF approvata dal Consiglio Comunale che ha licenziato un bilancio di previsione amaro per il 2025 per far fronte ai tagli della legge finanziaria. A farle eco l'altro leghista in Consiglio, Ubaldo Lonardi, che attacca il sindaco e la sua giunta. Il Comune di Padova si è abituato ad avere una spesa corrente molto allegra, in generale 80 milioni in più dal 2019 ad oggi, solo dall'anno scorso a quest'anno 30 milioni in più di spesa corrente. Questa ricchezza improvvisa che è piovuta sopra il Comune con i vari finanziamenti che hanno portato in questi ultimi anni più 600 milioni di euro ha probabilmente consentito, ha fatto sì che si spendesse senza un raziocinio e anche in spese inutili, se pensiamo per esempio a quanta comunicazione viene fatta anche di tipo istituzionale pagata dal Comune di Padova. Secondo la consigliera di minoranza l'aumento delle tasse previsto dall'amministrazione comunale avrà effetti pesanti sulle fasce medie e sul commercio in città. Invece solo di pretendere sacrifici dai cittadini, il Comune dia anche il buon esempio. Non si può dare il buon esempio e pretendere dalle attività commerciali ancora più tasse se a quei commercianti non si dà per esempio l'aiuto sostanzioso per tutti i danni ricevuti dai cantieri del tram. Non si può pretendere sacrifici dalle famiglie se per primi per esempio gli amministratori della giunta non si decurtano anche l'indennità. Voltiamo pagina, un secolo di vita vissuto intensamente, quello della signora Giovanna Pianezzola, festeggiata alla residenza Botton di Carmignano di Brenta, dove vive da 13 anni. La collana di perle al collo, uno splendido mazzo di fiori dai colori natalizi in mano, la famiglia, gli amici, gli operatori della residenza Botton di Carmignano di Brenta si sono stretti attorno a Giovanna Pianezzola che il 10 dicembre ha festeggiato il secolo di vita. Nata a Bressanvido nel 1924, prima di 7 fratelli, dopo una delusione d'amore a 27 anni non ha esitato a imbarcarsi su un transatlantico dal porto di Genova direzione Caracas in Venezuela, dove ha
vissuto 16 anni. Dopo il ritorno in Italia, Giovanna ha iniziato a lavorare come estetista e nel 1970 ha sposato Pietro, un uomo che aveva già 2 figli che Giovanna ha accudito con amore. Dal 2011 Giovanna vive nel centro anziani dell'OIC, dove ha portato tanti racconti del Venezuela e della sua lunga vita. Mille e mille auguri da tutti noi, cara signora Giovanna. Tantissimi auguri anche da parte nostra. Restiamo nel Padovano, dove la chiesa dell'Opera della Provvidenza Sant'Antonio di Rubano sarà elevata a santuario. La celebrazione di dedicazione a Maria Madre della Provvidenza si terrà domenica 22 dicembre alle 9:45 e sarà trasmessa in diretta su Antenna 3. Un caloroso abbraccio, una fede che palpita, quella che si respira nella chiesa dell'Opsa, che dal 22 dicembre sarà elevata a santuario. Il grande mosaico del Cristo risorto dell'abside accoglie chi entra, la cui attenzione viene presto attirata da Maria, Madre della Provvidenza, l'icona con lo stemma originario dell'Opsa. E proprio Maria, Madre della Provvidenza, sarà dedicata alla chiesa, realizzata all'interno della struttura che alle porte di Padova ospita 600 persone con fragilità, disabili e anziani, pronti a vivere domenica 22 dicembre una grande giornata di festa. Questa però sarà una festa ancora più sentita, perché il Vescovo ci fa il dono, l'intera diocesi per la verità, ci fa il dono di elevare a santuario la nostra Chiesa. La nostra comunità è molto orgogliosa di questo segno, perché è fatta di persone che sono qui, che vivono qui, è fatta appunto di operatori, è fatta delle tante persone che dall'esterno ci sostengono e che nel santuario potranno trovare un luogo di incontro come è sempre stato finora. Alle 9:45 di domenica 22 dicembre la solenne celebrazione eucaristica con dedicazione ed elevazione al santuario della Chiesa, presieduta dal Vescovo di Padova, Monsignor Claudio Cipolla, sarà trasmessa in diretta su Antenna 3, canale 10 del digitale terrestre, un santuario che per le persone diventerà esperienza di fede e carità, come recita il motto dell'Opsa, Caritas cum fide, Cristo in fratribus. Qui si fa esperienza di una umanità molto profonda, quasi sollecitata dal contesto. Anche uno che è un po' freddo rispetto a queste cose, una volta che fa passi qui dentro, incontra persone, incontra la possibilità di dare una risposta, esce rasserenato. Una casa all'Opera della Provvidenza Sant'Antonio, nata dalla volontà del Vescovo di Padova Girolamo Bortignon di accogliere quelli che allora erano gli ultimi fra gli ultimi, i bambini con disabilità che vivevano nascosti nelle case negli anni 50 e 60. Ieri come allora, testimonianza concreta di amore e carità, l'Opsa sarà uno dei luoghi giubilari della diocesi di Padova. Veramente possiamo dire che dagli inizi fino ad ora la provvidenza risplende su quest'opera. Sabato invece, sempre in diretta su Antenna 3 dalle 21, il concerto natalizio con i cori alpini dell'Ana di Oderzo nella suggestiva cornice del Duomo addobbato a festa. Chi meglio di un coro può esprimere questa atmosfera natalizia, ancora di più un coro alpino. Si avvicina il Natale. Per l'occasione, sabato 14 dicembre a partire dalle 21, Antenna 3 trasmetterà in diretta il concerto Natale con De Marzi nella suggestiva cornice addobbata a festa del Duomo di Oderzo. A dirigere i cori delle voci alpine Claudio Provedel, accompagnato dalla fisarmonica di Davide Casagrande, canti d'autore da Piccola Canta di Natale a Signore delle Cime, presentati e commentati dal celebre compositore Beppi De Marzi. Il maestro Beppi De Marzi, che grazie all'amicizia personale che mi lega a lui viene nella Marca trevigiana, è un musicista vicentino, veneto, ma ormai è internazionale, conosciuto in tutto il mondo, ma viene appunto a presentare e a commentare i suoi canti. Più di 100 i brani di ispirazione popolare, parole e musica composte dal maestro. Alcuni di questi saranno eseguiti e interpretati dal coro Ana di Oderzo. Prima fra tutte, Signore delle Cime. Si sta avvicinando il Natale e penso che per tutti quanti uno dei momenti più sereni e gioiosi
per vivere con l'animo appunto sereno il Natale è quello di sentire e ascoltare le musiche natalizie e le atmosfere musicali che solo il Natale sa dare. Un concerto di Natale con 35 voci, tra cui quelle dei giovanissimi ragazzi tra i 17 e i 23 anni. Una serata per immergersi nelle note della storia cantata dalle penne nere e scivolare in un'atmosfera ricca di magia e tradizioni. E con queste canzoni si chiude questa nostra prima edizione. Adesso ci sarà la sigla, il meteo, poi la pubblicità e come poi naturalmente come ogni mercoledì lo spazio con l'approfondimento con la CGIL. Parleremo della disoccupazione, della campagna per la disoccupazione agricola, le tempistiche, le modalità di richiesta, le modalità di erogazione del contributo, e lo faremo insieme a Paolo Casanova Stua della Fly CGIL Treviso. Dunque appuntamento tra pochissimo. Io intanto vi lascio alla sigla e alle previsioni del tempo. Grazie ad Alessandro Granziera e a Tommaso Migotta in regia, e grazie naturalmente a voi per averci seguito, ma ci rivediamo tra pochissimo.